Aspetta un momento, fammi un po' vedere. Lo sai, speriamo tu lo sappia. Ma io la riconosco. Questa è quella di quel trappolone. Dai, dai. Occhietti i rapici. E sarà cascato, fu lì lasciare sempre sull'albero a marcire. Guarda, mi si è spiaccicato tutto un testo. Aspetta, ce la rifulisco. E siamo da capo, le cose non riesco a sapere. E trappolone, chi è il trappolone? Domandala la tua maggiore. Io? Io non ne so nulla. Taci, sfacciata. Quella è la chitarra di cieco. Per questo che tu sei voluta rimanere a casa? Questo è brutto. Questo è molto male. Perbacco. Ma una pioggia. Si vede che sono maturi. Beh, quando cominciano a cascare, qui fa il giorno di giudizio. Checati, briaco. Becille briaco. Becille. Ecco, ma l'ho sistemato. Guarda, io ci scommetto la testa. Che cieco gli è stato qui. E si è dimenticato la chitarra. È vero? No, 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 come no? Come non è vero? È vero, non è vero? Chi è? Ah, io non ne so nulla. Lei, lei, lei lo sa, sta civettone che non la può finire. No, no. Guarda. Oh, zombo, basta. Altrimenti la frusta qui, poi scende, poi torciglia. Fa il fuo, fuo, è l'artificio. No. E tu lo dici a noi? Io dico a tutte. E a te per la prima. Oh, oh, mi arriva il corteo delle difficolose. Oh, che bellissimo. Fa vedere, via si va. Andiamo, su, andiamo. Via, via. Venga, papà, venga. Vengo, è vengo. Non mi faccia vedere di che bambini la si veste. Che la fai? E chiudo. Perché? Adesso no, rimane aperto. Buonanotte. Ora so' bello e sistemato. Benissimo. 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 Belle, siete a calli, nelle, piccole attusate. E circale amori, per rubare i cuori, sono venute qui. Se noi, se un po' ci vente, non lo guasterà. Ciro ad tentare, e ci randrovare, chi le spouserà. pur come costume voglio comprare se il lume d'attorno errar o vi affacciavola per mente così danzal le gare porose e venire con bacia ona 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 ma che bella rifigolona ona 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 ma che bella rifigolona ma lei più bella la mia di quella della zia va vai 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 verso il cielo la luminosa e dolce la canzone è micro barro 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 dal camno già si risposa di mantone al suolo andare per il cuore finding qualcosa di tre judgment Il cuore brucia già, dall'amore nessuno scamblerà. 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 L'amore nessuno scamblerà. Il cuore brucia già, dall'amore nessuno scamblerà. L'amore nessuno scamblerà.